parlato molto del real estate cinese, della possibilità di un effetto contagio del caso di Evergrande a tutto il settore e in generale all'economia cinese. Si sono spesi fiumi di parole sull'argomento, ma nel frattempo come si sono comportati la Cina e i paesi emergenti? Piuttosto bene, direi, o meglio sono restati in trading range, in alcuni casi hanno anche performato meglio di altre aree, ad esempio il Giappone. Si è concretizzata una netta disconnessione tra quanto commentato sui media e il comportamento degli indici azionari. Come abbiamo visto nel periodo tra marzo e agosto, la Cina e i paesi emergenti hanno sottoperformato in misura significativa sia l'America sia l'Europa, quando poco o nulla si sapeva del caso di Evergrande. Il timore poi di un'altra crisi simile a quella legata ai mutui subprime verificatasi in America oltre 10 anni fa si è rivelato infondato. Queste ultime settimane, inoltre, mentre le obbligazioni emesse da Evergrande hanno continuato a segnare nuovi minimi, l'indice azionario, in primis quello cinese, ha cominciato a recuperare terreno, in altri casi, ad esempio l'indice azionario americano, a segnare nuovi massimi. Ancora una volta farsi prendere troppo dalle emozioni e da un eccessivo pessimismo non ha pagato, anzi. Un altro tema sul quale si sta discutendo molto in questi ultimi giorni è la recessione degli utili nel 2022. Ad oggi nulla lo fa presagire. Gli utili continuano a battere le stime trimestre dopo trimestre. Quest'anno abbiamo assistito a un'accelerazione degli utili senza precedenti, grazie anche agli stimoli fiscali che hanno fatto letteralmente esplodere gli utili di parecchie aziende. È fisiologico quindi magari nel 2022 questa crescita esplosiva, questa tendenza esplosiva lasci il posto a una crescita più moderata, ovvero utili ancora in rialzo ma più vicini alla loro media storica. Il quadro quindi che possiamo delineare per i prossimi mesi resta nel complesso positivo, tassi stabili a livello globale o meglio ancora in ampio trading range, borse ancora care ma toniche. Ad oggi errori da parte delle banche centrali e dei governi non se ne vedono, hanno svolto il loro compito perfettamente. Questi ultimi 13 anni rappresentano il più lungo periodo di crescita ininterrotta dell'economia americana di sempre. Segno che il ciclo economico, così come lo conosciamo dai libri di testo, non esiste più. Il controllo combinato tra le politiche monetarie sui tassi di interesse e le politiche fiscali attraverso l'utilizzo del quantitative easing hanno delineato verosimilmente un cambiamento strutturale, o meglio una svolta nella storia della scienza delle finanze. È possibile quindi che l'economia cresca in modo più stabile, più vicina al proprio potenziale, che per l'economia dell'Ocse è tra il 2 e il 3% anche in futuro. Questo nuovo paradigma rende le asset class considerate meno rischiose, ovvero le azioni, in realtà meno rischiose, perché rende gli utili meno volatili nel medio periodo. Risulta quindi non del tutto corretto, per esempio, oggi paragonare il price earning degli anni 90 o del 2000 con quello attuale. È fisiologico che oggi si tratti a premio, anzi dovremmo stupirci del contrario. Ecco perché in termini di strategia di investimento nei nostri portafogli poco o nulla abbiamo cambiato. Stiamo cercando di sfruttare le correzioni del mercato per rafforzare alcune posizioni, non certo per alleggerire l'investito sui temi dei quali abbiamo parlato in questi ultimi mesi. Il vero nemico oggi degli investitori non sono le valutazioni fondamentali che, come abbiamo evidenziato, sono solo apparentemente troppo care. Il vero nemico è l'inflazione. Oggi il consensus stima che la salita dei prezzi è temporanea e che verrà assorbita intorno al primo trimestre del 2022. È possibile, certo, ma riteniamo fondamentale che i portafogli debbano essere pronti sin da ora per affrontare uno scenario in cui l'inflazione potrebbe continuare a essere presente come problema. Le obbligazioni indicizzate all'inflazione sono un aiuto e solo una parte della soluzione, perché in caso di un aumento di altri 30-50 basis points dei tassi monetari possono proteggerci solo in misura parziale. Le azioni invece rappresentano un buon hedge dell'inflazione, una buona copertura dell'inflazione, in quanto tendenzialmente gli utili aziendali sono correlati positivamente con l'inflazione.
Paradossalmente, quindi, le azioni non rappresentano più uno strumento di rischio per la loro volatilità, quanto piuttosto un poderoso strumento per difendere il nostro potere di acquisto e la nostra futura pensione. Ecco perché in termini di strategie di investimento sui nostri fondi abbiamo mantenuto invariati i temi dei quali abbiamo parlato nei mesi scorsi, quindi sulla componente obbligazionaria stiamo mantenendo una duration contenuta, in alcuni casi corta, utilizzando strategie non direzionali. Nella componente azionaria, in termini di aree geografica stiamo mantenendo l'esposizione sul Nord Europa e in termini di approccio l'esposizione sulle società growth leader nei loro settori a livello globale. Vi ringrazio molto per l'ascolto, come sempre, ed aspetto al prossimo appuntamento di strategia.